Qual è stata la volta in cui hai fatto sparire un sorriso dalla faccia di qualcuno nel minor tempo possibile? Mio padre frequentava una rinomata scuola privata. Non era uno studente modello e spesso non finiva i compiti in tempo. L'ultimo anno, il suo consulente scolastico gli disse di fare domanda solo per i college comunitari, dicendo che non era abbastanza intelligente per una laurea universitaria. All'inizio seguì il consiglio e dopo la laurea andò in un college comunitario, ma abbandonò dopo un anno, trovandolo fin troppo facile. Dopo aver lavorato per qualche anno, decise di laurearsi e fu ammesso in una delle migliori università canadesi. 3 anni dopo si laureò con lode. 10 anni dopo, andò alla rimpatriata dei suoi compagni di liceo e vide lo stesso consulente scolastico. Gli si avvicinò e gli disse: "Ti ricordi di me? Sono lo studente che avevi detto che non si sarebbe mai laureato. Ho aspettato qualche anno per dirti che mi sono laureato con lode come primo della classe." Il consulente scolastico rispose: "Sì, mi ricordo di te. Sono molto sorpreso di sentirlo. Non avrei mai pensato che avresti preso una laurea." Mio padre diceva: "Beh, forse invece di dire alle persone cosa non sanno fare, dovresti dire loro cosa possono fare e mostrare loro come arrivarci. Un consulente scolastico dovrebbe fare questo." Il sorriso scomparve. Mio padre mi raccontava spesso questa storia, insegnandomi a non farmi decidere il mio valore o limitare il mio potenziale dagli altri.